216 km da Barcellona, Pozzo di Gotto per un finito nel foothill. Alle sue spalle, con 40 secondi di distacco, il sudafricano Luis Mejentes della Intermarché Circus Wonti. Terzo a 1 minuto e 13 secondi Vincenzo Albanese della Eulocometa. L'ordine di arrivo è anche l'ordine della classifica generale, che ha assegnato la vittoria del Giro di Sicilia e la maglia giallorossa Lutschenko davanti a Mejentes. Perde una posizione rispetto a ieri, ma chiude comunque sul podio albanese. Troppo alto il ritmo imposto dal Cazzaco per permettere a Finn Fischer Black di provare a difendere il primo posto in classifica. Il neozelandese si è affidato al suo compagno di squadra Rafa Maika per provare a ricucire il distacco dal fuggitivo, ma non gli è rimasto altro da fare che prendere atto del distacco a fine corsa. A fare la selezione decisiva l'Etna, sulla salita scorciavacche a farne le spese anche Damiano Caruso, il vincitore della scorsa edizione del Giro. Finn Fischer Black è riuscito comunque a consolarsi con la vittoria della maglia bianca per il miglior giovane. Cambio della guardia anche nella classifica dei Gran Premi della Montagna, con la maglia verde pistacchio che è finita sulle spalle del francese Alexis Guerin. Appuntamento adesso al prossimo anno.